Dietro le barricate della città fantasma si stringono i cappi, micidiale morsa, si spalancano della paura le porte, inizia l'esodo biblico la folle corsa, una disperata fuga dalla morte, nessuna tregua per chi fugge non guarda in faccia la guerra, cieca assedia, uccide, distrugge. In ogni dove piove fuoco, dal cielo sulla gelida terra, il pianto non lo spegne, il demone brucia di rabbia, dà le ultime consegne, ma il gigante insanguinato e lo smarrito zar barcollano. Quelle altre armi usare? L'Occidente al bivio immobile guarda la tempesta tonito, colpevole, non la sa arrestare. La mano tesa di Dio parla, da sola, nessuno la vede, il peggio arriverà presto, la sua collera s'abbatterà, gridano gli uomini di fede.